La selva, la selva Il Drago, il Drago in terza posizione, seconda curva di San Martino, l'Aquila prima, il Drago, Drago in seconda posizione, guardate che battaglia tra queste contrade con l'Aquila, l'Aquila in terza posizione, il Drago, il Drago prima, si sono nervati Ancora il Drago E vince il Drago Il Drago Una corsa meravigliosa, stupenda, nessuno è caduto, sono arrivati tutti a cavallo, hanno lottato fino all'ultimo giro, fino all'ultimo metro